vuoi? L'ho preso a mia zia. Guarda che non mi compri con i regali come fai con Jasmine, eh? Lo so, ma che ti prende? No, scusami. Ho un po' di confusione in testa. Niente. Non me ne vuoi parlare? No. Un uomo mi ha detto il nome di mia madre. Ma sembra che sia introvabile, che la terra l'abbia inghiottita. E di tuo padre non si sa niente? No. È uguale. Tanto non mi pare che abbia fatto niente per restare con me. E sai perché? Perché non mi amava. E sai una cosa, io nemmeno lo amo. Questo non devi dirlo, Mar. Lo so che fa molto male. Non ho bisogno della tua pietà, Tiago. Ma perché mi tratti così? Io ti voglio bene sul serio. E ti capisco. No, non mi capisci. Tu non potrai mai capirmi. Tu non hai idea di che cosa vuol dire stare al mio posto. No, non è vero che non ne ho idea. No, perché hai papà, hai mamma, hai soldi. Ma di che dolore mi parli? È vero, hai ragione. Non fa male che tua madre ti abbia abbandonato così, da un giorno all'altro. E nemmeno che tuo padre ti molli a Londra, perché non gliene importa niente. E ancora meno che una persona che non capisce niente crede che siccome sei ricco, non sai che cosa sia la sofferenza. Scusami, io non sapevo... Tu mi tratti molto male. Credi di essere l'unica a soffrire, ad avere dei problemi nella vita. E in più mi aggredisci se provo ad aiutarti.